Bello essere a casa. Sono state le prime parole pronunciate in italiano dal sindaco di New York, Bill de Blasio. Arrivato a Grassano con la moglie Sherilyn McGray e i figli Chiara e Dante per visitare il paese natio della nonna materna, Anna Briganti. Ma il caso o la pessima organizzazione dell'evento da parte del comune della collina materana e della stessa regione Basilicata, quella casa che Bill avrebbe voluto visitare prima ancora di ricevere la cittadinanza onoraria, è rimasta chiusa. Il nuovo proprietario la tiene sbarrata perché, si dice, non è stato invitato da nessuno a tenerla aperta, non era stato avvertito della visita dell'ospite, pur così autorevole. Una beffa all'Alberto Sordi, in salsa lucana, nello stile di un provincialismo inguaribilmente astruso. Eppure la visita era in programma all'indomani della sua elezione a sindaco di New York, avvenuta con voto plebiscitario nel novembre scorso. Visita che il major della Grande Mela avrebbe desiderato fare contestualmente alla cittadina di Sant'Agata dei Goti, in provincia di Benevento, paese di origine del nonno materno Giovanni de Blasio, e dove una folta parentela di cugini da sempre tiene in vita i rapporti con l'attuale sindaco della città più importante del mondo. Ma a Grassano, comunque, festa grande per l'abbraccio cittadino. Ad attenderlo, in piazza Arcangelo il Vento, con sventolio di bandiere americane a stelle e strisce e di tricolori, l'immancabile sfilata di esponenti politici, il parlamentare Cosimo Latronico e il presidente della regione Marcello Pittella, il presidente ancora per poco della provincia di Matera Franco Stella e il sindaco della città dei Sassi Salvatore Adduce. Molti gli altri sindaci della provincia, ma soprattutto tanti giornalisti, anche americani, cui, come noi, non è stato concesso che uno spazio sotto la pioggia per una conferenza stampa proprio al volo. Sul palco il primo cittadino di Bernalda, Francesco Sanseverino, che ha quindi conferito in un consiglio comunale tenutosi in una angusta biblioteca la cittadinanza onoraria a Bill. Questo in breve la cronaca di una giornata particolare per Grassano, che avrebbe potuto essere gestita con maggiore rigore ed enfasi. Ma forse a Bill è bastato respirare anche solo l'aria dei nonni, degustare il cibo, specie la parmigiana, come la sapeva fare sua nonna Anna e quindi sua madre. Anna Bernaldese, come si sente lui, come lo sono, ha dichiarato dal palco, la sua Chiara e il suo Dante, nomi che più italiani non si può, e persino la First Lady, Sherilyn. Lucani, come il DNA che attraversa quest'uomo dal sorriso davvero sincero. Ama l'Italia, Bill, per via della madre, per via dei nonni e per una legge non scritta che il sangue lascia indelebilmente nella storia.